Non ti preoccupare, ci faccio un'offerta che lui non può rifiutare, non può. Mannaggia la mignotta! Che mi hai chiamato? Ma che t'ho chiamato? Mi hai cascato la schedina dentro al caffellato! Fate molto male a ridere. Al mio mulo non piace la gente che ride. La squadra sta facendo bene, sto aiutando la squadra e loro aiutano a me. Cazzo guardi! Ma la libidina è qui, amore. Sole, whisky, simple position. Andate avanti voi, dai che raggiungiamo poi. Vai, vai! Scusa, ti si vedono le palle, ciccia al culo. Ciccia al culo! Ah, oui, oui, la fortuna viene a me. Oui, oui, qua, la fortuna viene qua. Ah, oui, oui, la fortuna non va lì. Ed un tratto capì che il pensare è per gli stupidi, mentre i cervelluti si affidano all'ispirazione e a quello che il buon Bog manda loro. Ah, mi dispiace, ma io so io e voi non siete un cazzo. Maldini, la sciapolata verso Ambrosini, la torre, c'è Inzaghi, attenzione, Inzaghi, pallonetto! Rata! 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 Sai che te dico? Ma hai rotto la fodera del cazzo! Te saluto! A come amore, B come bruco, C come cavalletta di tagasso! Per me, la corazzata Cotionkin è una cagata pazzesca! Ma cosa fa con quell'arnese? Ostacola il traffico! Devo dipingere una parete grande e ci vuole il pennello grande! Signori, ho scelto l'inno! Che? Inno! L'inno della serata, sentite! Who let the dogs up? Vibra, caccia un po' di rap futuristico! Ok? Rap futuristico! A, B Rap futuristico! A, B, A, B, A, B, A, B Rap futuristico! A, B A, B, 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 A